Salve a tutti amici, bentornati sul canale. Oggi c'è tanta risacca, ma il mare promette bene, quindi noi come sempre ci proviamo. Ci vediamo dopo. Ah! Mamma mia che botta alle palle! Come sempre barcollo ma non mollo. Facesse sto regalo in diretta. Pieno di alghe, porca miseria. Eccola! No! provato, le condizioni sembravano, diciamo, abbastanza buone.
purtroppo c'è tantissima risacca, il mare è un po' pieno di sporcizia. Niente, ci abbiamo provato, come sempre, l'importante è non mollare mai. Ci vediamo alla prossima, vi invito come sempre ad iscrivervi al canale, lasciare un like, un commento e niente, ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti!